in silenzio congelo il tempo per la mia memoria così potrò ingannare l'esistenza del mio passato il mio non è un fiore che germoglia a primavera per poi appassire ma è una pianta piena di spine e non ha paura delle stagioni di appassire e di invecchiare di mutare e di rigenerarsi confondersi tra gli odori dei fiori e di essenze che si sprigionano amore e odio è così nella specie umana è così ciò che vedo e sento spine sempre più pungenti la razza dell'odio fa paura l'umanità attenta sfugge l'arma impotente non sa come riparare di fronte alla realtà e ai pregiudizi dove menti efferate si rigenerano ed ancora urme sul deserto fanno in fretta a scomparire il deserto non restituisce superstiti se non ricordi di sopravvissuti e ciò che stentiamo ancora a credere